L'ho scattato di voda che ero un bastardo Niente, sono due le tattiche da utilizzare O scendi a culo così come è successo ora Oppure lo uccidi e ti prendi potere Che è la cosa che mi aggrada di più Comunque su un paio di partite l'ho ucciso due volte Un paio, un po' di partite Comunque hanno sette partite circa Meno male che non conta le wins Sennò siamo fregati Allora, aspettiamo in alto Devo capire quando spawna giusto È una questione di tempismo Perfetto adesso Ci vuole un tempismo Perfetto, allora Intanto qua è la zona Quindi fuori la zona non dovrebbe uscire Vediamo dove cazzo spawna Ma quelli sono già sotto Due e cinque, due e quattro, due e tre Due e uno Dai Mi sa che sono sceso troppo Dai dove cazzo sei? A uno e cinquantacinque spawna Come cazzo, ehi Come cazzo si fa ad arrivare là È impossibile Eh, quello è sceso mo No, è impossibile Vado in casa Vediamo se riesco A boschetto Che palle Un boschetto di merda Lo sapevo che dovevo atterrare Prendiamo l'arma Oh, lo scar Perfetto Oh, è arrivato L'avete sentito Dean is in here Ah, Desert Eagle È già qua Eh, è già qua È dura Dobbiamo aspettare Che si focalizza Su qualcun altro Vai via E vai via Sì Sì Beh, cerchiamo di vincere la partita Eh, non lo so usare bene Porco giudo Allora, sono atterrate troppe persone Ma sì, allora Rompiamo tutto, eh Ehi, che vuoi mettere dei superpoteri? Con superpoteri? Nove Ma non si può stoppare Sto schifo Mamma mia Ehi, è impossibile Eh, ti macina da vicino E non muore Ok Meno uno Vai un calabrese Vai un calabrese Thanos Rompiamo tutti i palazzi Orca giuda Ma se salto E sbatto al muro? Ah no Ok Non ci sono muri Per Thanos Ah, là c'è uno scudo Lo prendo? Oh Sì, mi sa che lo devo prendere Scappi? Scappi Ehi Ma come cazzo fa a beccarmi? Ma perché Non rompe più i muri Con la testa I squali Ah, eccolo qua Ti prenda pugni Tutti vi ammazzo Quattro Ehi Ho capito più o meno Come funziona Ehi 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 Sì, copriti Che ce la fai Copriti che ce la fai Vai Eh no Non scappa Devo uccidere qualcuno Perché Morto Voglio 8 kill Orca giuda L'ho missato Oh, si è fatto un errore Best Thanos EU C'è pochissimi HP Mi devo curare Che non si può prendere No Ehi Ah, non ci arriva Sono stato un coglione C'ho 8 kill Non ci arriva Se l'ho misso sono morto Dove cazzo è Dove cazzo è andato questo Mi sento braccato E non è morto E non è morto E là The power of Thanos Ragazzo Con pochi HP Ricordiamo che se hai fatto una kill Ve restituisce Lo scudo Voglio vincere la partita Un attimino E là Non mi cecchinate Praticamente Ehi Però devi rompere i muri Sì Ce l'hai fatta Tranquillo Datemi il falò Dai Best Thanos Calabria End in torni No Ho sbagliato E me ne vado Campero Ma si è usato Adesso Si rompe Sì Sì vai Allora Ne mancano 10 Minchia Ma quanti cazzo Devo uccidere Prima di vincere la partita Uff Ora Però devi rompere i muri Con la testa Che cazzo hai La testa di Carton Jazz Ragazzo La voglio vincere questo Devo vincere La devo Devo 11 kill Con Thanos È difficile È troppo lenta Ehi Se sbagliate un salto Qualcosa Vi scassa Vi scassano Ma cazzo Stanno questi Dai Dai Che devo vincere Vado a prendere L'airdrop Il primo Ehi Sapevo io Che mi chichinavano Da dietro So dietro 9 sono Sono tanti Ora vado a beccare A quelli Sto arrivando Sto arrivando Rompiamo Rompiamo tutto il mondo Qua 12 kill Oh minchia Raga Dall'inizio Ad ora Eh Con Thanos Pure che non la vinco Questa qua La carico su youtube Non me ne frega un cazzo Questa è mia E si chiude Lì Dove tutto è iniziato A boschetto Signori Dove capire dove sono gli altri Si muove più veloce Ma non corre Ah si corre pure Non lo sapevo io che correva Che cazzo fino a mo' ho giocato senza correre Bella sta cosa E se la In teoria Eccolo là dove Non lo vado a beccare Se il Thanos Che muore dalla tempesta Non si può vedere Via Sono morto E muore Che cazzo ci vuole Per ucciderlo No Si Ah No vola No 14 kill No No È rimasto con 30 HP È rimasto Dopo che ne uccisi 14 con Thanos 14 con Thanos C'è tantissimo Non è facile Non è facile